ancora è vivo perché non mi prendi per Napoli? no no vai mai biancaneve e i sette sanguigni questo film ma che hai fatto Rosario sei un coglione guarda che sbagliava ciao ciao Rosario si vabbè fatto la mia capola a uscire non sai che mi fa fatto me la pagherai in gara ma di cappella